E ora il pane andava su sto forno. Poi io tenia stretto, che andava a giocare a festa. Ma perché il frumento dove andava ora? Io veniva tutto, e i nodi. Ma io il mio nuovo, perché ieri te gai anche per soldi, non ieri soldi, come adesso. Io veniva tutti, sui sestei, in piazza. In piazza o in bottega? Anche in bottega, che lei non ho finito di comprare, poi li vendeva in bottega. E formaggio. Quante volte che sono andata a mi portare i paesani, quasi stia, i pezzetti di formaggio, perché c'è da comandare, che era formaggio buoni. Così, tutti vendevano, te mangiavi neanche un uovo, no, niente. Così te la roba a terra. Così puoi comprare a casa e terra. Caffè mai caffè. Latte pura, buona. Nella bottega con 3 uovi, 2 uovi di addio da Guelfito, che era nero Guelfito, qua Sant'Aglio. Mettiti dopo era cambiato. Ma nella bottega con 5 uovi brunito, e 3 uovi, 4 uovi di olio e 2 uovi di addio, un uovo di addio, un uovo di sale di Davi. Da bottega ma ricogliere uovi, tu è poco passato così. Una volta. C'è in uno, era. Poi a reti ieri tutti quanti, perché pensate che mi ero in bottega, ero in bottega, perché mi ho cominciato ad andare in bottega che aveva 6 anni, 7 anni ero in bottega, era al banco. E ai 10 mesi, ai 11 veniva della gente, e veniva con 3 uovi, e un uovo di petrolio, uno di olio e uno di aseo, e un uovo di conserva, e tu hai 2 uovi di risi, e era 7, 8, 10 in casa chi mangiava, capito chi faceva tutto. Che era di Dio Bugnaro, che era di Rio qua, che era di Reati, che era, insomma le famiglie, ma le parti venivano qui uovi, perché io avevo la terra da pagarsi. Ma questo in che anni? Del 28, 30 e dopo fino al 33 era stata proprio la miseria, il colmo della miseria, che i contadini tanti stavano costretti a vendere i campi perché non li faceva più. Le gaete non gli dava niente, adesso Turco ciappava poco. Più capava una miseria. Nel 33 questo? Nel 33, 32, 33 sta l'anno proprio che era più cosa io. Che tu non hai io, che tu non hai, sono il mio no, aspetta, cosa ieri sei stata di ti? Nonna, sa. Nonna, sì. Rosa. Tu nonna Rosa mi contava ciò che ieri era, contava chi mangiava al suo tempo, mangiava pometi e pointa e pometi e figli e cose per pagarsi a terra, perché aveva ciò ieri anni, ieri duri. Per pagare la terra insomma, doveva mangiare così. Ma insomma qui veniva in bottega da giù fino al 33 che sì, è stato era una miseria totale. Vovi, ma io come facevo a valutare i vovi? Sapevamo già cosa costavano i vovi, erano andati a comprare i vovi, costava 8 skei, 10 skei, 7-8 skei, no? Se comprava questi vovi, e dopo gli davamo, era uno da Padova che passava col camion. Noi compriamo 7 skei, io vino a 8 skei, c'è poi uno skei per l'uovo, insomma, non era da dire che te facevi, vinda anche sta roba, che te guadagnavi un poco sulla roba, un poco sul uovo, ma tante volte si incappava perché il uovo andava e veniva, e sai come gli erano un marcacquio, no? Allora ti compravi a 8, ti vendevi a 7,5, pensa che ben Piertuso è sotto Ortuso qua. E partiva con una sporta di vovi e andava fino a San Paè, andava perché sapeva che c'era mezzo schero di pita che a parte era andava a vendere i vovi da parte. Così facevano con schero. Insomma, la merce di scambio principale dei contadini era il vovo. O altre robe anche portavi? Portava i poastri, comprava renghe, piazza. Ma facevi scambio? No, se scambio, vendeva i poastri, dopo andava a comprare renghe perché diceva con un chilo di renghe. Allora, vendiamo un po' astro, abbiamo 6 franchi per esempio, non so, posso dire 6 franchi, dice, neanche a metà, e comprava le renghe a 10, ma c'era con un chilo di renghe e mangiava 4 giorni, con un po' astro e mangiava un pasto al massimo, perché poi coi e teste e ai e butta via, ma una volta ai faceva parte con ai, con coi, dopo con coi faceva parte, ho visto questo non mi ricordo, e toccava una sata un poco di coi, qui era la sua parte, un musetto che faceva 9 parti, 10, e allora io